This is the voice of Switzerland CROW, baby! Sono Sant'Ali Marina, ho 27 anni e vengo da Parma, Mantua, Italia. Io partecipo a The Voice of Switzerland perché sono spesso qua in Svizzera a cantare. Sto cantando nel tour di Sladu, nel tour di Sladu in France e poi insomma intanto sto provando anche questa strada. Canto Cry Baby di Janis Joplin, lei è una delle mie cantanti preferite. Comunque a me piacciono molto i brani sofferti che hanno anche un testo, comunque una musica che tira fuori il blues. I CREA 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 Yeah!